C'è questo contadino che ha un grande terreno coltivato a mele, quindi a questo meleto enorme però si sta rendendo conto che le mele dagli alberi stanno man mano diminuendo senza che lui le colga allora è giunto alla conclusione che c'è qualche ladro che la notte si intrufola nella sua proprietà quindi una notte si mette di punta, sappizza dietro ad una siepe e vede un uomo vestito di nero che scavalca la cancellata della sua proprietà, allora quest'uomo sale sopra a un albero di mele e allora sto contadino di corsa gli va subito sotto e gli afferra i coglioni e gli dice brutto bastardo, ti ho acchiappato, chi sei? E questo zitto, allora lui strigna sempre di più chi sei brutto maledetto? E questo zitto, chi sei ho detto? E questo so Cino, so Cino Cino Chi, Cino Chi, Cino Ermuto